I tuoi sogni. Ti diranno che non sei capace o che non ne sei all'altezza, oppure lo penseranno e tu lo capirai dall'espressione dei loro visi. Alcuni addirittura rideranno dei tuoi sogni, troppo grandi per loro, figurati per te. Ti sentirai escluso, non capito, fuori dal collettivo, perché nella vita questa cosa, almeno una volta, capiterà sempre a tutti. In diverse situazioni, a scuola, oppure nell'ambito familiare, nel lavoro o nello sport. Cercheranno di affossarti, di toglierti l'entusiasmo e tu allora credici ancora di più. Disarmali con la tua tenacia, con il sorriso sul tuo viso mentre giorno dopo giorno arrivi vicino al traguardo. Ricorda che l'unico ostacolo puoi essere solo tu, l'esterno non conta. Splendi e avvolgili da questa tua luce, vivi la tua vita, vivi i tuoi sogni, cerca la forza che hai dentro, provaci sempre. Se cadi, rialzati. Se ti sembra troppo difficile, cambia punto di prospettiva. Nulla potrà mai essere impossibile. Non lasciarti scalfire da niente e nessuno e lasciati toccare solo da ciò che è amore.